Rusulia supra li munti, si contava li beddi conti, lu demonio ci ricia, va marita di Rosolia. Santa Rosalia, patrona di Palermo, come la chiamano i palermitani, a Santuzza. Nacque appunto a Palermo nel XII secolo da una famiglia nobile molto vicino alla corte dei Normanni. Ma lei scelse di abbandonare la vita mondana e si ritirò in eremitaggio e penitenza sui monti di Santo Stefano Quispina, per poi spostarsi su Monte Pellegrino, dove morì nel 1170. Nel 1624 Palermo fu devastata da una gravissima epidemia di peste. Santa Rosalia apparve prima ad una donna malata e poi a uno dei saponari dell'epoca che si chiamava Vincenzo Bonello. Gli apparve proprio in un momento di disperazione in cui voleva suicidarsi per quello che stava accadendo alla sua città, alla sua gente. Ecco, in questa visione, in questa apparizione, Santa Rosalia indica a Vincenzo Bonello dove si trovassero le sue spoglie, i suoi resti, e cioè a Monte Pellegrino, e diede delle specifiche indicazioni. Successivamente le ossa, i resti di Santa Rosalia furono portati in processione per tutta la città di Palermo e così miracolosamente la città di Palermo fu curata e liberata dalla peste. Da allora Santa Rosalia diventa la patrona e la protettrice di Palermo, dove viene celebrata e festeggiata 2 volte l'anno, il 14 e il 15 luglio per il festino e il 4 settembre, giorno dell'anno a lei dedicato. Fin dall'inizio del 1900 a Palermo si cantano i triunfi, le cantate che parlano della vita e delle gesta della Santuzza di Santa Rosalia. Tra questi canti sicuramente uno dei più importanti è appunto il Trionfo di Santa Rosalia, che termina sempre, come la tradizione, con una giaculatoria che dice: e per ogni passo e per ogni via, viva Santa Rosalia! Rosolea, Rosolea, all'inferno vaccinare, al Lucifero, a Mattea, non si può contestare, alle 4 cantoneri, ci sono 4 belli a redare, alla musica che diceva viva Santa Rosalia. E per ogni passo e per ogni via, viva Santa Rosalia!